Verbo essere, modo congiuntivo, tempi semplici, presente, che io sia, che tu sia, che egli sia, che noi siamo, che voi siate, che essi siano, tempo imperfetto, che io fossi, che tu fossi, che egli fosse, che noi fossimo, che voi foste, che essi fossero. Tempi composti, passato, che io sia stato, che tu sia stato, che egli sia stato, che noi siamo stati, che voi siate stati, che essi siano stati. Tempo trapassato, che io fossi stato, che tu fossi stato, che egli fosse stato, che noi fossimo stati, che voi foste stati, che essi fossero stati. Grazie. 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 Grazie.